In questa notte patetica mi sento comicamente avvilito. Io bruco dimesso e velenoso. Mi hanno stancati i vostri mal di testa e non riesco nemmeno più a strangolare le dita. Quando esco di casa vengo visitato ogni tanto dalla luce spenta del quotidiano e credo che la civiltà sia uno scheletro scaduto che regge uno stato anoressico. Quando mi interesso ai vostri timpani si addormenta in me un'ira deforme e mi viene da darvi ragione. Perché non faccio altro che lamentarmi da mattino a sera, a pausa sigaretta, che il mondo odia i vermi. E non accetto l'evidente indifferenza di questa carie cosmica che è la vita. Che siano perciò maledette le nuvole e il mare salato dove vorrei immergermi nudo. Io che vorrei un corpo di donna per camminare sulle spiagge, guardare il sole e ruotare le caviglie. Cercare un bar in mezzo alla spiaggia, camminare stanco e poi sedarmi nella desolazione vaginale. Poi sedermi e giocare con la sabbia, leggere un giornale, la minchia dritta, consolato dal cielo che si rovescia. Resistere alla nube, al vischio, con la violenza dell'ordine che chiamo scorreggia. Sfera celeste, rotonda e anima. Orologio nell'incompleta astronomia, ritratta l'orizzonte, sognata nel coito. Tu che permei tutto me stesso e mi trascini nell'ovvia rivoluzione di un sonno perdonato. Nulla di tulla di ciò che rotei, mentre qualcuno scambia la luce delle stelle con la casualità del dito e l'interruttore. Proprio io chiudo gli occhi e respiro, e non so come ci si senta a non sentirsi corpo morto. Ma talvolta penso e mi confondo, perché se si muore, dunque non c'è il mondo. A cosa serve infatti questo barometro? Se anche il nulla eccede, proprio per questo si muove. A cosa serve questo sonno, questa mancanza di creato, questa carenza di cosce? A cosa serve questo enigma che volge gli uteri a protestare per la corteccia mentale, se poi la carne non riesce nella polluzione durante certe inoffensive seghe cifrate? Quando tanta paura ci fa la notte a noi bruchi che dormiamo nelle fessure mentre mastichiamo le formiche e congegliamo nella grondaia e singhiozziamo con la gola stretta, circondando i capezzoli della bella addormentata. Così camminiamo noi nel tempo e non cediamo mai alle bufere che si sciolgono sulla lingua. Scorriamo schifosi organici per limitare i dintorni di quanto non vuole. E noi non vorremmo questo, noi no, non lo vorremmo, noi che strisciamo platonicamente. E io in questa notte patetica, comicamente avvilito, cambiando posizione male, trapanando i timpani con la sedia elettrica, con la sedia zoppa, il melograno, incatramando la vasca dentro al palazzo nominazione, presente che vibra, sei tu nella nebbia,
Tu sei la porca più bella del mondo e non mi importa delle frane. L'urlo del pianeta, ascolta, taci, vaffanculo! E torno a osservare i fiori di loto nel verde corrente ortografico. Convinci la nuvola, convinci la vita! Lavati i denti e il resto verrà da sé nell'incomparabile ordine inorganico. Completi a tempo per tre col resto di uno.